L'ultimo ballo con Emilio, il suo mantello verde, le piume bianche del cappello, mia madre che danza fiera, felice, quelle nuvole di organza, di seta, gli azzurri, i carmini, i turchesi. Come poteva tutta quella bellezza finire? E io, come potevo pensare che l'ombra di una ruga avrebbe turbato il candore della mia pelle, che il mio collo sottile l'avrebbe piegato un brutale colpo di lama e che la mia schiena così ammirata l'avrebbero carezzata e succhiata le sanguisughe? Poi la malata esausta, che si cura con l'oppio e l'erba del demonio. Fui la zingara selvaggia che carezza e intreccia i suoi riccioli neri con quelli di George Sand. Fui la principessa maliziosa nel quadro di Hayez, la Andromeda incatenata alla roccia nuda sulla tela di Chassériot. Fui una Fedora senza cuore di un Balzac velenoso. Fui la San Severina di Stendhal. E fui madre. Santo Padre, vi sono ingiurie che da qualunque altezza provengano, restano sepolte nel fondo tra il fango e la lordura a cui somigliano. È certo possibile che nella moltitudine di donne che assistevano i feriti ve ne fossero alcune di perversi costumi, ma la grazia vostra vorrà degnarsi di considerare che io non disponevo della polizia sacerdotale per scrutare nei segreti delle famiglie. Avrei dovuto scacciarle se non adorassi i principi di quel Dio che, fattosi uomo, non disdegnò che una donna dai perversi costumi gli ungesse i piedi. Io non conosco passioni. Le ho simulate, le ho provocate per godere la gioia di sentirmene illesa. La mia esistenza è una gelida beffa di tutto e di tutti. In ogni uomo io ho visto l'inganno, in ogni possibile amore il contagio che mi ha rubato la vita. Se non avessi incontrato Emilio, se la giovinezza non fosse morta quella notte, forse sarei stata felice. Io benedico il mio male, la sua nascita, la costanza del suo dominio.